Catene, poesia di Maria Giuliana Campanelli, tratta dalla raccolta Femminas. Canta il sogno in brividi caldi, di lune innamorate, di candide rose stillanti rugiadi di pianto. Grandina stelle l'azzurro brocato ricamando d'argento l'orizzonte. Resta muta di fiato la bocca, mentre il cuore ascolta silenzi di meraviglia. Mani intrecciate in catene e occhi che bevono avidi il medesimo cielo. Un gioco perverso di farfalle che sbattono ali, che addizzano fuochi, che spengono cieli, che spezzano catene di mani, che lasciano soli. Un gioco perverso di farfalle che sbattono. Un gioco perverso di farfalle che sbattono. Grazie. Grazie.